intrinseca nell'uomo. Io ho cercato di convincere del contrario, nel senso che probabilmente la volontà dell'uomo è al momento inibita, ma noi dobbiamo far sì, attraverso insomma, questi incontri, che appunto si produca questo cambio culturale che inverta la tendenza. Quindi, per esempio, siamo tutti consapevoli del gravissimo danno che stiamo causando all'ambiente, delle problematiche ambientali, ma è più facile pensare noi non siamo buoni, quindi non dobbiamo fare del bene, è più facile pensare noi siamo stati creati per distruggere tutto quello che abbiamo, non per convivere ma per distruggere e basta. Spero almeno con questa persona di aver gettato il primo seme, insomma, almeno di avergli insinuato il dubbio per potergli far cambiare idea, per fargli capire che in realtà noi possiamo fare tanto e insomma qua possiamo realmente trovare qualcosa di concreto per cambiare, appunto, invertire questa tendenza e cambiare, produrre questo cambiamento fondamentale nella cultura. Oggi siamo confrontati a una trasformazione planetaria della nostra società. È come un passaggio di una civilizzazione a un'altra. È come se abbiamo bisogno di imparare a essere uomo. Questa umanità, questa identità che oggi può essere completamente confusa con la tecnologia virtuale, eccetera, eccetera. C'è in Yiddish e tedesco una parola Mensch che vuole dire umanità, però umanità è nel senso della parte la più elevata dell'uomo. Questa parte la più elevata dell'uomo, dove e quando possiamo la coltivare. Forse la mediazione prova di trovare questo cammino. Quando ho parlato di queste tre parti dell'uomo, corpo, anima, spirito, la parte la più elevata è legata a tante aspirazioni che tanti di noi abbiamo. Tanti criminali hanno avuto aspirazioni, però che era completamente contraddittorio. C'è in tutti di noi una dimensione profonda, bella, che è legata a tutti i valori, il bisogno di giustizia, di verità, di rispetto, eccetera. Allora questa parte, la più bella, la più elevata dell'uomo, se possiamo la proponere, la integrare negli percorsi che incontrano il peggiore dell'uomo. Questo sembra completamente paradossale, però non c'è, perché la mediazione prova attraverso il dolore, il peggiore, la sofferenza, la violenza, di svelare nell'uomo questa parte, la più bella, la più ricca. Hoy en día vemos que hay una transformación en todo el mundo, en todas las sociedades, ¿no? Es como si estuviéramos pasando de una civilización a otra. Y bueno, tenemos que aprender otra vez a ser humanos. Y bueno, hoy en día no es fácil porque, por ejemplo, bueno, podemos quedar un poco confundidos con la tecnología y todo, pero bueno, en alemán tienen una palabra que es Mensch. Mensch. Y en Yiddish también. Y bueno, que quiere decir humanidad, pero no humanidad en general, o sea, humanidad como la parte más alta de la humanidad, ¿no? Y bueno, creo que puede ser que la mediación esté intentando ir por ese camino, ¿no? Para encontrar la parte más alta de la humanidad. Cuando hablaba antes de las tres partes del hombre, nosotros tenemos que encontrar la parte más alta, ¿no? Y que muchas veces puede tener que ver
ver con las aspiraciones, por ejemplo. Y todos nosotros las tenemos y bueno, tenemos necesidades de respeto, de justicia, etcétera, etcétera. Y creo que la mediación puede ayudarnos a encontrar la parte más bonita, ¿no? Puede parecer una paradoja, pero creo que la mediación tiene que intentar descubrir esa parte más bonita, más allá, a través del dolor, del sufrimiento, etcétera, encontrar esa parte más alta de la humanità. Bon, possiamo considerare la mediazione come un'educazione. È molto più importante questo aspetto che di fare una mediazione. È un'educazione dell'uomo a poter ritrovare e scoprire la sua umanità, questa dimensione profonda di se stesso, questa dimensione che ha aspirazione al migliore, al bello, alla perfezione, possiamo dire, tutto il contrario di che conosciamo tanto. Questa educazione è il cammino della formazione, dell'educazione alla mediazione. Comune del peggio, del più basso di noi, possiamo poco a poco vivere la nostra aspirazione alla bellezza, alla giustizia, all'armonia. Questa armonia che nasce dai contrari, che abbiamo bisogno di imparare attraverso l'origine, l'inizione del fango, nostro fango, tutto il nostro sforzo di scoprire che c'è una bellezza in ciascuno di noi. E questo tocca a questa dimensione trascendentale, questo valore della mediazione, che tante volte non è riconosciuta. Però questa dimensione trascendentale dà il vero senso della mediazione. È un apprendimento per l'uomo di ritrovare se stesso e di condividere con gli altri questa grande speranza. Por eso creo que, bueno, la mediación es un proceso de educación. Tenemos que ver a la mediación como la educación, ¿no? Y la educación del hombre para que descubra su humanidad y para que pueda, bueno, implementar sus aspiraciones a la perfección, digamos, ¿no? A la belleza, todo lo que, bueno, puede ser justo. Y es un camino de la educación a la mediación. Y bueno, lo que pasa es que cada uno de nosotros quiere, bueno, la belleza, la perfección, pero ese camino va a través de contrarios y es un camino muy complicado, o sea, no es fácil, pero ahí está el valor trascendental de la mediación. O sea, esa parte trascendental que no siempre se reconoce, pero bueno, es la parte que creo que más es importante. O sea, la parte trascendental es el verdadero sentido de la mediación, esa enseñanza a conocerse a sí mismo y a cómo, bueno, conocer al otro dentro del conocimiento de sí mismo. Acudimos a este magno evento congresistas de 22 nacionalidades y aunque pareciera ser que somos portadores de expresiones de una misma cultura, esto no es así. Y la cultura, desde que nosotros arribamos al mundo, nos muestra valores relativos. Hay quienes a sangre y fuego aluden a valores absolutos inherentes al ser, independientemente del momento histórico o cultura que nos haya correspondido vivir, y quienes señalan que al final somos la expresión del medio ambiente, del entorno en el que vivimos. Bajo esta premisa, si fuera así, tenemos ya de entrada que la cultura en que vivimos
y bien se señalaba en su oportunidad, exacerba el individualismo y bajo esa premisa dificulta también el hecho de que existan condiciones reales para que no tengamos disposición para controlar, someter o dominar en la familia, para que no tengamos disposición para agredir física o verbalmente a nuestros vecinos o para acosar en la escuela a nuestros iguales y así sucesivamente en el trabajo y en otros ámbitos. Es decir, que por una parte la mediación se antoja una excelente alternativa cuando la observamos desde el enfoque de la satisfacción, porque no desea ir más allá de donde el sistema en el que estamos inmersos, la cultura donde estamos inmersos nos indica. Pero realmente la mediación con el enfoque que hemos planteado desde el transformativo, el asociativo y el humanístico, y que me perdone Jacqueline, es sumamente subversivo. Y es subversivo precisamente porque va en contra del estado de cosas. En el mejor sentido de la expresión, queremos que se manifieste en la cotidianidad el hombre nuevo, ese ser que sí es capaz de dialogar, que sí es capaz de hacerlo de manera restaurativa, de hacerlo de manera asociativa, de hacerlo de manera apreciativa. Es decir, es un proceso de aprendizaje, es un proceso de pensamiento que nos lleva a autocomprendernos y a desarrollar nuestras habilidades cognitivas. Por fortuna, la flexibilidad de la cultura en la que estamos inmersos nos permite esta contestación a través de espacios precisamente como este congreso, y por ello yo los invito a que lo capitalicemos, a que hagamos ese ejercicio de autocomprensión para que desde la claridad de nuestro ser interior podamos influir fuera de nosotros en esas tres instancias a las que Jacqueline se refería, y específicamente a la espiritual. Allora, siamo qui da 22 nazioni da tutto il mondo. Potrebbe sembrare che abbiamo più o meno condividiamo tutti la stessa cultura. In realtà non è così, ma non è così perché il concetto in sé di cultura è già relativo. Non c'è niente di assoluto, perché nella storia si è visto, la cultura dipende dal momento storico nel quale ci si trova. Per esempio, noi viviamo in un ambiente che privilegia l'individualismo e quindi in questo momento la nostra cultura dice quello. A causa dell'individualismo non riusciamo ad avere appunto dei mezzi per contrastare soluzioni del tipo aggrediamo il prossimo piuttosto che attacchiamo, maltrattiamo le persone che ci stanno intorno. La mediazione deve essere un'alternativa, può essere una buona alternativa a questo. Il modello che proponeva Jacqueline poco fa è molto sovversivo, nel senso va contro lo stato delle cose attuale, è molto innovativo come idea. Vogliamo cercare vogliamo far sì che l'uomo ogni giorno vada in giro esprimendo la bontà che è in sé in modo dialogativo, restaurativo e associativo attraverso queste tre caratteristiche. È un processo di apprendimento molto importante e lungo che potrà far sì che insomma si sviluppi una nuova società e vi sia un cambio della cultura. Quindi quello che è importante è capire che in questo contesto abbastanza negativo a livello mondiale noi siamo qui oggi ma possiamo cambiare, possiamo realmente fare qualcosa. Dobbiamo essere coscienti del fatto che se ci autocomprendiamo possiamo a quel punto avere un'influenza sul prossimo, quindi essere sicuri di quello che siamo
es importante que no nos neguemos a convertirnos en agentes del cambio. Sí es cierto, como hemos aprendido, la mediación hasta ahora es sencilla y muchos de nosotros no deseamos involucrarnos en lo que las personas experimentan en cuanto a lo que sienten y piensan. Sin embargo, dar un paso más allá y adentrarnos a estas nuevas corrientes de la mediación nos permite percatarnos de que lo que aportamos a los mediados va mucho más allá que la facilitación de la solución de su conflicto puntual, sino que se orienta a su crecimiento y desarrollo como ser humano. Por ello nosotros definimos la mediación asociativa como un proceso vivencial de enseñanza-aprendizaje en el que los protagonistas del conflicto, guiados por un tercero experto, descubren y comprenden sus cualidades positivas y desarrollan sus habilidades sociocognitivas para sinérgicamente, en el contexto de su relación, fortalecerla y autocompositivamente alcanzar beneficios mutuos. Si es cierto, si nos adentramos a metodologías relativamente complejas, nos puede significar un esfuerzo mayor. No es tanto como aprender a conducir un automóvil, es necesario simplemente dar los pasos para aprender y después percatarnos de la sencillez y sí del impacto que podemos producir en ese cambio en la cultura que esperamos. Sí podemos y debemos convertirnos en agentes del cambio, porque pareciera ser que la maldad, como elemento también inherente al ser, está en un proceso en el cual transita a paso más acelerado que la bondad. Y ello no se debe a otra cosa que a la realidad en la que estamos inmersos y a la actitud ritual que hemos escogido en lugar de adoptar una actitud proactiva dirigida precisamente al cambio de la cultura. Non abbiate paura di essere responsabili e quindi di farvi agenti del cambiamento. Bisogna fare un grande passo avanti e queste nuove correnti della mediazione che abbiamo presentato sono appunto molto innovative e potrebbero appunto aiutarci a fare questo passo in avanti per cambiare questa cultura nella quale invece viviamo. Quindi dobbiamo capire che il nostro lavoro è molto più importante del singolo, della singola risoluzione di un conflitto puntuale, ma che ci può aiutare a migliorare e a sviluppare un nuovo senso di umanità. Quindi la mediazione come la mediazione associativa semplicemente è vista come un processo di apprendimento e un processo di vita, non so come metterla meglio, nel senso ci sono queste due persone che vengono alla mediazione e vengono guidate da una terza persona, ma queste persone vengono aiutate a riscoprire le proprie qualità positive che sono in se stessi, quindi il fatto che da questa relazione mutua che loro hanno si possano trovare molti benefici anche oltre questo conflitto puntuale. Ovviamente parlando di questi nuovi tipi di mediazione lo sforzo diventa sempre maggiore, ma in realtà è come quando si impara a guidare, si parte piano piano dalle basi, dalle cose più facili e poi diventa totalmente naturale. Ma questi nuovi tipi di mediazione possono appunto avere un risultato maggiore, che quindi è appunto il cambiamento della cultura. Quindi dobbiamo essere protagonisti in questo cambiamento e far vedere che anche se vedere le qualità negative dell'uomo è più facile, in realtà ce ne sono molte, la bontà esiste in tutti, quindi bisogna scegliere di dimostrare le qualità buone anziché quelle cattive per farsi protagonisti del cambiamento della cultura.
oggi, nel fronte di una società di autodistruzione, c'è la necessità e l'urgenza di trovare nuovi modi di relazione, nuovi modi di vivere insieme. E questo modello proposta della mediazione, che noi chiamiamo umanistica o trasformativa, porta dentro di sé solamente una educazione a meglio vivere con se stesso. Gli anziani, le greci, avevano sviluppati tanti diversi scuole di apprendimento di saggezza. Come incontrare il nostro destino? Tante volte tragico. Come ciascun giorno confrontarsi agli ostacoli? Come vivere situazioni di separazione, di sofferenza, eccetera. C'è un apprendimento, c'è un'educazione possibile, non un'educazione al sogno di poter avere tutto, fare tutto, tutte le illusioni che la nostra società ha creato, ha concepito. Non questo. Questo ha creato un grande vuoto che è la fonte di tanto disordine, di tanto di violenza, di tanta guerra. Ciascuno di noi abbiamo bisogno di ritrovare la nostra capacità di vivere questa educazione a essere un uomo, apprendere a essere un uomo. E nel momento quando io provo di essere la migliore rappresentazione dell'uomo, io condiviso con gli altri questa esperienza, che vuol dire che questo cammino è individuale, non verso l'individualismo, è individuale, però è collettivo, perché si trasmette. E questo crea una nuova società, una nuova città. Bueno, estamos en un momento en que, bueno, la cultura es la cultura de la autodestrucción total. Y bueno, los nuevos modelos que vamos a proponer son nuevos modelos para vivir juntos. Y bueno, esa es la propuesta de la mediación que nosotros llamamos mediación humanística. Es una educación a vivir bien consigo mismos y con los demás. Y bueno, ya los griegos hablaban de ese proceso, así que veían a través del sufrimiento, intentaban encontrar, bueno, soluciones o, bueno, las causas, las razones. Era todo un proceso de aprendizaje y no es la educación al sueño, el sueño, por ejemplo, de tenerlo todo, el sueño que tenemos hoy en día en nuestra cultura, y es el problema, es el sueño que ha creado un vacío importante en nuestra sociedad, y es lo que ha causado la violencia como solución. Por eso el hombre tiene que reaprender, digamos, a vivir, y a través de esa educación a ser humanos, o sea, a ser muy humanos en el sentido de lo que hemos hablado antes. Y el hecho de que yo quiero salir cada día presentando la mejor versión de yo misma no es un camino solo individual, o sea, es individual pero no individualista, y al mismo tiempo es también colectivo, porque en ese camino yo lo comparto, bueno, con los demás, y es muy importante. Creo que, bueno, esa puede ser lo que nos lleva hacia una nueva società e hacia una nuova cultura. Allora, oggi è il tempo di svegliarsi, è una necessità vitale. Tutti di noi abbiamo la responsabilità di cambiare questa pianeta. Se non lo facciamo,
si distruggiamo. Tutti di noi abbiamo bisogno di essere artigiani di pace. Tutti di noi abbiamo bisogno di contribuire a questo progetto di società, perché la mediazione è un progetto di società, va tanto lontano, molto più al di là della risoluzione individuale. E non solamente un progetto di società oggi, è un progetto di civilizzazione, perché a questo momento di un passaggio di una civilizzazione a un'altra siamo nel pericolo di creare la civilizzazione ultima che va al fine di distruggere l'uomo. È una proposta di speranza. Tutti di noi possiamo insieme cambiare il futuro. Bueno, tenemos que abrir los ojos y ser responsables del cambio, porque podemos ser responsables de este cambio a nivel mundial. No tenemos que tener esa visión destructiva. Tenemos que ser artesanos de paz, como decíamos antes, y tenemos que contribuir a ese proyecto de una nueva sociedad, que es el proyecto propuesto por la mediación, y tenemos que tener cuidado en ese pasaje, porque no tenemos que empeorar, porque si vamos empeorando vamos a destruir el planeta, hacia la destrucción total. O sea, la propuesta de la mediación es una propuesta de esperanza y que todos nosotros podemos ser parte del futuro, parte del cambio hacia un futuro mejor. Dejando de lado el romanticismo, yo quisiera hacer hincapié en argumentos tan sólidos que a su vez son aval precisamente de lo que Jacqueline y yo hemos conversado el día de hoy. Jacques Delors, el siglo pasado, en los años 90, a petición de UNESCO, elaboró precisamente sobre la educación en el siglo XXI. Y él habló de los 4 pilares de la educación del siglo XXI. Sin lugar a dudas, la educación es esencial para que nosotros abatamos la violencia. No digo el hecho de que la persona memorice conocimientos, sino la educación, que tiene una connotación mucho más elevada. Y Delors decía en el informe Anti-Evolución que los 4 pilares sobre los que debe sustentarse la educación en el siglo XXI es aprender a conocer, aprender a hacer, aprender a ser y aprender a vivir juntos. La gran paradoja de este estudio es que el ingrediente menos relevante en apariencia, que es aprender a vivir juntos, el informe destaca que ante la realidad que se vive, ante la violencia siempre presente en los espacios de socialización, era indispensable desarrollar, delinear toda una gran política pública, estado por estado, de todo el orden, para que primeramente nuestros niños y niñas aprendieran a vivir juntos y después dieran paso a estos pilares que son más importantes que el último de los ya señalados. Es necesario entonces que en casa la tiranía desaparezca. Es necesario que en todo contexto, incluso en el ámbito gubernamental, la tiranía desaparezca. Y es importante que esta sea sustituida por aprender a vivir juntos. Y para aprender a vivir juntos es necesario que nosotros los mediadores vayamos más allá del enfoque de la satisfacción y exploremos nuevos enfoques de la mediación y también exploremos nuevos enfoques de los diálogos. Debemos aprender a dialogar, a expresar y comunicarnos de tal manera que seamos capaces
de hacerlo de manera asertiva, empática y compasiva. Todo lo que está por construirse no es una utopía. Lo que está por construirse tiene que ver con procesos de pensamiento que en nuestras manos se encuentran. Adiós a la pereza y bienvenido sea lo que nos humaniza, que es el conocimiento. Bueno, romanticismo a parte, vorrei sottolineare appunto quali sono gli argomenti alla base di tutto quello che stiamo dicendo. Negli anni 90 si è detto appunto che quando si è pianificata l'educazione per gli anni a venire, si è detto che vi erano 4 pilastri fondamentali, che sono conoscere, fare, essere e vivere insieme. Ma si riteneva vivere insieme come meno importante rispetto agli altri, veniva sottolineato appunto che erano indispensabili delle politiche pubbliche volte a migliorare questo aspetto, e dopodiché dovevano essere implementati gli altri tre pilastri che invece sono più importanti. Ecco, per noi devono essere importanti tutti, perché dobbiamo imparare a vivere insieme, quindi non devono esserci più disuguaglianze né a casa né a livello di governo, e quindi in nessun ambiente. Dobbiamo proprio imparare a vivere insieme. Dobbiamo andare oltre al concetto appunto all'approccio che vede la soddisfazione come centro, ma dobbiamo esplorare nuovi orizzonti, dobbiamo arrivare verso nuovi orizzonti che ci permettano di capire come dialogare, e dialogare bene, nel senso dobbiamo farlo in modo empatico e in modo assertivo, e questo non è assolutamente un'utopia, perché abbiamo nelle nostre mani gli strumenti che possono permetterci di farlo, quindi non dobbiamo smettere di essere pigri. Forse per terminare posso condividere con voi la mia certezza che se io cambio e l'altro può cambiare, se io cambio il mondo può cambiare. Grazie. Compartiendo con vosotros una de mis incertidumbres. Si yo puedo cambiar, el otro puede cambiar. Si yo puedo cambiar, el mundo también puede cambiar. Pues muchas gracias. Ya para concluir, nosotros desde el margen